uno qua e uno la e uno la ma sei sicuro? sei sicuro? sei sicuro? ma cosa stai facendo che piscia tutto? benzina benzina dove te l'ha ribalto puoi tirarla su e la tiriamo giù di qua a metà aspetta eh? magari si scappa giù la gamba aspetta eh? aspetta aspetta mi sono buttato avanti si troppo hai dato l'ultimo colpo ma eri tutto in là arriva prendila di la no di la di la fai la curva oppa hai dato marcio avanti vai